viaggiavo per i monti della mia terra cercando qualcosa da ritrarre quando vidi un uomo in fondo alla valle che aveva il mio stesso identico umore. Presi il pennello, cominciai a ritrarlo. Era distante, non potevo cogliere i dettagli del viso. A volte mi dava le spalle all'improvviso come se si fosse accorto di me. La mia mano scorreva veloce, ne tratteggiava rughe, capelli, espressioni, quasi pensieri. Non guardavo la tela, era come se non ne avessi bisogno, era come se all'improvviso io sapessi tutto di lui. Come se tutto il suo essere mi apparisse in ogni forma possibile, come se i suoi pensieri, le sue idee plasmassero i suoi contorni. Cercai di chiamarlo, ma non mi uscì il suono. Lentamente si allontanò e sparì oltre la cresta. Ed io non potevo farci niente. Mi sono spiato illudermi e fallire. Abortire i figli come i sogni. Mi sono guardato piangere in uno specchio di neve. Mi sono visto che ridevo. Mi sono visto di spalle che partivo. Ti saluto dai paesi di domani, che sono visioni di anime contadine in volo per il mondo. Mille anni al mondo, mille ancora. Che bell'inganno sei, anima mia, e che grande questo tempo, che solitudine, che bella compagnia. E la memoria, già dolore, già il rimpianto.
soffitò il pescatore, aveva un soccorso al viso, con una specie di sorriso, e aveva un sol colore.